Bonjour de Naples fantastique l'italien facile. Aujourd'hui, je vous propose de continuer avec le subjonctif présent, mais en ce qui concerne les verbes irréguliers dans la langue italienne. Donc, congiuntivo presente. Juste après le jingle, nous commençons. Donc, nous continuons comme je vous l'ai dit auparavant avec le subjonctif présent, qui s'appelle en italien congiuntivo presente, per quanto riguarda i verbi irregolari, les verbes irréguliers. Je vous rappelle d'abord que les verbes irréguliers au présent de l'indicatif en italien, le sont aussi au présent du subjonctif. Donc nous allons tout de suite commencer et nous allons lire ensemble ces différents verbes. Je vais vous les lire deux fois et vous pourrez les répéter en même temps que moi. Comme je vous le dis toujours, il n'y a pas de miracle. Imparare, ripetere et ripetere. Apprendre, répéter et répéter. Et vous verrez qu'ensuite cela deviendra un mécanisme très très facile pour vous. Andare, aller. Que io vada. Que tu vada. Que lui, lei vada. Que noi andiamo. che voi andiate che loro vadano che io vada che tu vada che lui lei vada che noi andiamo che voi andiate che loro vadano bere boire che io beva che tu beva che lui lei beva che noi beviamo che voi beviate che loro bevano che io beva che tu beva, che lui lei beva, che noi beviamo, che voi beviate, che loro bevano. Cogliere, cogliere, che io colga, che tu colga, che lui lei colga, che noi cogliamo, che voi cogliate, che loro colgano. Che io colga, che tu colga, che lui lei colga che noi cogliamo, che voi cogliate, che loro colgano. Dire, dir, che io dica, che tu dica, che lui, lei dica, che noi diciamo, che voi diciate, che loro dicano. Che io dica, che tu dica, che lui, lei dica, che noi diciamo, che voi diciate, che loro dicano. Fare, faire, che io faccia, che tu faccia, che lui, lei faccia, che noi facciamo, che voi facciate, che loro facciano. Che io faccia, che tu faccia, che lui, lei faccia, che noi facciamo, che voi facciate, che loro facciano. Potere, pouvoir che io possa, che tu possa, che lui, lei possa, che noi possiamo, che voi possiate, che loro possano. Che io possa, che tu possa, che lui, lei possa, che noi possiamo, che voi possiate, che loro possano. Produrre, produire, che io produca che tu produca, che lui lei produca, che noi produciamo, che voi produciate, che loro producano. Che io produca, che tu produca, che lui lei produca, che noi produciamo, che voi produciate, che loro producano. Proporre, propose, che io proponga, che tu proponga che lui lei proponga che noi proponiamo che voi proponiate che loro propongano che io proponga che tu proponga che lui lei proponga che noi proponiamo che voi proponiate che loro propongano rimanere resté che io rimanga che tu rimanga che lui lei rimanga che noi rimaniamo, che voi rimaniate, che loro rimangano. Che io rimanga, che tu rimanga, che lui, lei rimanga, che noi rimaniamo, che voi rimaniate, che loro rimangano. Scegliere, choisir, che io scelga, che tu scelga, che lui, lei scelga, che noi scegliamo. Che voi scegliate, che loro scelgano. Che io scelga, che tu scelga, che lui, lei, scelga, che noi scegliamo, che voi scegliate, che loro scelgano. Tenere, tenir, che io tenga, che tu tenga, che lui, lei, tenga, che noi teniamo, che voi teniate, che loro tengano che io tenga che tu tenga che lui lei tenga che noi teniamo che voi teniate che loro tengano tradurre traduire che io traduca che tu traduca che lui lei traduca che noi traduciamo che voi traduciate che loro traducano che io traduca, che tu traduca, che lui lei traduca, che noi traduciamo, che voi traduciate, che loro traducano. Uscire, sortir, che io esca, che tu esca, che lui lei esca, che noi usciamo, che voi usciate, che loro escano. Che io esca tu esca, che lui, lei esca, che noi usciamo, che voi usciate, che loro escano. Valere, valoir, che io valga, che tu valga, che lui, lei valga, che noi valiamo, che voi valiate, che loro valgano, che io valga, che tu valga che lui, lei valga, che noi valiamo, che voi valiate, che loro valgano. Venire, venir, che io venga, che tu venga, che lui, lei venga, che noi veniamo, che voi veniate, che loro vengano. Che io venga, che tu venga, che lui, lei venga che noi veniamo che voi veniate che loro vengano volere vouloir che io voglia che tu voglia che lui lei voglia che noi vogliamo che voi vogliate che loro vogliano che io voglia che tu voglia che lui lei voglia che noi vogliamo che vogliate che loro vogliano. Quelques verbes, par contre, ne suivent absolument pas la règle. Alcuni verbi non seguono assolutamente la regola, et ce sont les verbes suivants: dare, donner. que io dia, che tu dia, che lui/lei dia, che noi diamo, che voi diate, che loro diano. Che io dia che tu dia, che lui lei dia, che noi diamo, che voi diate, che loro diano. Dovere, devoir, che io debba, che tu debba, che lui lei debba, che noi dobbiamo, che voi dobbiate, che loro debbano. Che io debba, che tu debba che lui, lei debba, che noi dobbiamo, che voi dobbiate, che loro debbano. Sapere, savoir, che io sappia, che tu sappia, che lui, lei sappia, che noi sappiamo, che voi sappiate, che loro sappiano. Che io sappia, che tu sappia, che lui, lei sappia. Che noi sappiamo, che voi sappiate, che loro sappiano. E per terminare, stare, être, en tant qu'état. Che io stia, che tu stia, che lui, lei stia. Che noi stiamo, che voi stiate, che loro stiano. Che io stia, che tu stia, che lui, lei stia. Que noi stiamo, que voi stiate, que loro stiano. Maintenant, je vous invite à conjuguer les verbes à l'infinitif entre parenthèses au subjonctif présent, donc conjuntivo presente. Je vous invite donc soit à imprimer ou à écrire votre réponse. Dans la page suivante, nous allons contrôler ensemble votre réponse. Voici donc le frasi corrette. Ecco le frasi corrette. Credo che lui sia malato. Non penso che sia una buona idea. Pensi che loro facciano dieci giorni di vacanza? Spero che lei possa tornare presto a casa. È meglio che tu beva più acqua. Voglio che tu faccia più movimento. Aspetto che tu tolga questo messaggio. Spero che finalmente voi stiate meglio. È meglio che voi sappiate cantare. Temo che loro debbano crederla. Voilà, questa lezione è finita. Je vous invite à consulter à l'intérieur de la description YouTube différents liens. qui vous enverront vers d'autres leçons concernant le subjonctif, que ce soit le subjonctif présent que le subjonctif imparfait en langue italienne, ainsi que leurs différents usages. Je vous invite aussi à réécouter plusieurs fois cette leçon, à répéter plusieurs fois ces verbes. Si vous voulez ajouter des commentaires, cela me fera plaisir. Et pour terminer, je vous invite, si cela n'est pas encore fait, à vous inscrire à ma chaîne YouTube Naples Fantastique sans oublier d'activer la petite cloche pour recevoir toutes les notifications. Merci d'en parler autour de vous avec vos amis et évidemment de partager sans modération.